Grazie a tutti. 20, la ripete 2, 20, destra 5, subito destra 2, destra più no, destra 3 no, e sinistra 5 e sinistra 2, ritarda destra 3, la ritarda destra 3, sinistra 3 no, sinistra 3 no, 40, e al voto sinistra 4, e destra 3 più, destra 3 più, e al Rai, ritarda destra 4, ritarda destra 4, e alla pianta sinistra 4, sinistra 5, sudosso, per destra 5, e sinistra 5, e alla casa, destra sinistra 4, no, occhio, e destra 5, e a Rai, destra 5, sinistra destra 6, su ponte, 100, e al scivola, occhio, al Bosco sinistra 2, denti, giù, giù, destra 3, meno meno, 150, sinistra 150, sinistra 5, subito destra 3, meno meno, gira molto, per sinistra 4, sinistra 3, meno meno, per sinistra 4, e sinistra 4, ancora, destra 4, ripete 4, e sinistra 3 più, vedete 4, sinistra 3 più, più, sinistra 5, 30, e video sinistra 1, occhio, sinistra 1, Rai, largo, destra 5, e sinistra 4, in due tempi, e destra 4, no, e sinistra 4, no, sinistra 4, no, destra 6, destra 6, e sinistra 6, e a Rai, destra 6, 70, destra 70, destra sinistra, destra 6, 70, e al palo, destra 2, al palo, destra 2, no, 300, meglio, meglio di 4, 300, meglio di 4, giambi, si cae, entra, da sinistra, 300, e alla mura, a sinistra 6, stacca alto, torna Antone, destro, stacca alto, torna Antone, destro, destra 5, destra 5, e destra sinistra 6, e a sinistra 6, e a ritardo a sinistra, a destra 6, 70, sinistra a destra 6, 70, buono, 70, buono, e a traliccio a sinistra 4, sinistra 4, 300, grande, giambi, e occhio alla ghiaia, stacca ghiaia, sinistra a destra 2, occhio, occhio all'uscita, 50, sinistra 3, gira, scivola molto, occhio, scivola molto, occhio, e destra 5, destra 5, e al vuoto, destra 3, 2, tempi, destra 3, 2, tempi, occhio, e destra 4, occhio qua adesso, eh, destra 4, 30, e superweb, sinistra 4, sudosso, diventa 3, occhio allo sporco, giambi, occhio allo sporco, occhio, spesso i segni, spesso i segni, buono, destra 5, destra 5, ovvio, va, gas e partì a prima, destra 5, 70, sinistra 5, per destra 3, per destra 3, sinistra 6, in destra 4, in destra 4, in ritardo a sinistra 4, fine prova, buono, mamma vita TV